Ci si attendeva un buono spettacolo per la 47esima edizione della scalata al castello e le attese della vigilia non sono andate deluse. La preoccupazione maggiore era per il meteo che prometteva pioggia e così è stato, ma per fortuna solo nella mezz'ora prima della gara e in parte nello svolgimento di quella riservata al settore amatori e master di 10 km che hanno preso il via alle 20. Ma il mondo amatoriale non ha paura del maltempo e così in oltre 400 sono stati gli eroici protagonisti del programma della serata. In campo femminile è stato spettacolo grazie alla vittoria di Helen Todal, la giovane etiope che subito allo sparo dello starter è volata via guadagnando metri su metri, ma i suoi primi due giri alla media di 2,59 e 3 al chilometro li ha poi pagati nei tre giri successivi quando alle sue spalle ha guadagnato metri su metri l'ugandese Juliette Checkvel, che aveva avuto l'accortezza di partire con più moderazione, ma nonostante il calo del ritmo la Tola si è aggiudicata la gara abbinando al successo il record con un crono di 15,35, migliorando anche il suo tempo personale. Al secondo posto Checkvel ad un solo secondo dal suo personale sulla distanza e poi la burundiana Kavalin Naimana. Nella maschile ancora spettacolo, grazie in particolare a due atleti africani e tre nostri alfieri azzurri, Meucci, Dini e Salami. Gara maschile quasi un replay della femminile, dopo il primo dei 12 giri, dove sono stati tutti o quasi in gruppo. Ismail Celanga Kalale, il vincitore della scorsa edizione, ha preso l'iniziativa e metteva subito in chiaro quali fossero le sue intenzioni, guadagnando metri su metri ad ogni giro seguente. Così alle sue spalle si è scatenata una gara nella gara tra Ira Baruta, Sammy Kipgetic e i nostri Meucci, Dini e Salami, e per i primi giri anche il piemontese Italo Quazzola. Il duello alle spalle di Kalale ha infiammato il folto pubblico presente ai lati del circuito di gara di poco più di 8.000 metri. Al termine dei 10 km il successo è andato al keniano Kalale, secondo posto Ira Baruta, terzo l'italiano Meucci.